Saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati non per questo nuovo appuntamento ma per questo video straordinario. Come sapete io ho già montato il fascicolo numero 2 e dopo questo video andrò subito a preparare il fascicolo numero 3 dove c'è appunto il cofano anteriore con la targa campioni del Rally di Monte Carlo del 1984. Però mi sono accorto di una cosa. Intanto ricordo che questa costruzione mi è stata resa possibile grazie a un mio iscritto che si chiama Giovanni, il quale saluto. Ciao Giovanni, che mi ha commissionato quest'auto oltre che la Lancia Stratos, e quindi lo ringrazio. Poi ringrazio tutti voi iscritti che mi visualizzate e alle persone non iscritte, sempre che ne abbiano piacere, ragazzi, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Date anche un'occhiata alla playlist del canale dove potrete trovare altri modelli e non solo di auto. E infine, come avete già sentito dall'inizio appunto di questo video, se ci fosse qualcuno tra di voi che avesse il piacere di farsi montare il modello da me, mi contatti privatamente, grazie. Allora, perché questo video? Vi faccio vedere una cosa. Come sapete io sono molto pignolo, almeno le persone che mi seguono lo sanno. Spero che lo apprezziate nel modellismo importante. Non ci dobbiamo giocare e lo sappiamo, però quando io andavo a girare la ruota sentivo rumore e mi sono accorto di questo, guardate. Per toglierla dovete battere il disco per farlo uscire dallo scasso. Ve lo ricordate la scanalatura dello scasso che c'è? Ecco qui. Il disco tocca contro, adesso vi faccio vedere, contro queste due battute qui. Come potete vedere sono più lucide perché io le sono andato a limarle con, vi faccio vedere subito, mi sono allontanato perché sto cercando la limetta che ho usato. Sapete quando uno si prepara una cosa e poi non la trova? Ecco, più o meno così, come è successo a me adesso. Eccola qui. Sono andato a consumarmi queste due parti. Infatti erano troppo ravvicinate al disco e lo rigavano. Anche se non ci dobbiamo giocare, è una cosa che mi dava fastidio. Tenete anche presente che questa è in metallo, questa è in plastica e quindi è anche presumibile che questa, essendo fatta di un metallo più duro, vada a rovinare poi il disco all'interno. Anche se, ripeto per l'ennesima volta, non ci dobbiamo giocare. Infatti, quando poi andiamo a posizionare il disco, guardate che adesso non tocca, vedete? Eppure la distanza è giusta tra il disco e la pinza dei freni. Tutto qui, vi volevo soltanto far vedere questo. Andiamo a riposizionare all'interno. Ovviamente state soltanto attenti, perché se doveste mai decidere di fare questo lavoro, fatelo, ma cercate di consumarlo in maniera uniforme e poi verso la punta, praticamente qui e qui, andare a smussarlo un po', ok? Centriamo il disco col suo scasso, tengo il pollice da sotto e spingo in su. Appena vedrò che il disco gira all'interno lo avrò centrato. Eccolo lì, perfetto. Non ancora. Ecco qua.
Sentite? Adesso gira libero ed è così che mi piace montare i modellini e non rovino il disco sotto. Poi un'ultima cosa, sempre per quelli che mi seguono avranno visto che nella prima uscita, quando io appunto dicevo che non avrei fatto questo modello prima che mi venisse commissionato, come vi ho già detto, da un mio iscritto che si chiama Giovanni, avevo fatto notare questo difetto. Spero si veda qui e qui. Però aggiungevo anche che, visto che non sarei andato avanti con la collezione, non avrei chiesto la sostituzione. Però, dal momento che sono andato avanti, assolutamente la sostituzione è di rigore e quindi così ho fatto. Ecco qua il nuovo pezzo. Ho fatto sostituire il pezzo fallato, ho chiesto il reso, il mio edicolante non mi ha creato alcun problema. Vi consiglio di fare la stessa cosa anche voi. Come vi ho anche detto, noi abbiamo scelto questa linea perché lui non risiede nella mia regione, per cui si è scelto così, ma vi consiglio assolutamente l'abbonamento per tutte le cose che vi ho sempre spiegato nei video. Ed ecco qua il nuovo pezzo. Infatti, come potete vedere, non c'è più quel bruttissimo difetto che avevamo qui, ma è perfetto. Quindi mi raccomando, non accettate pezzi fallati perché avete diritto ad avere il pezzo perfetto, perché lo comprate, lo pagate, i vostri soldi non sono fallati, possono essere stropicciati ma hanno il loro valore nominale. Quindi mi raccomando, visto che queste aziende non hanno assolutamente un controllo qualità, però bisogna anche dire che non mi hanno mai creato nessun tipo di problema qualora io avessi chiesto oggettivamente una sostituzione appunto per difetto. Mi raccomando, fatelo anche voi. Bene, adesso vi do semplicemente l'anteprima del numero 3, termino questo video. E poi ovviamente vado subito a preparare l'uscita. Questa è l'uscita numero 3 che riceverete. Abbiamo un cofano che è pesantissimo, seguitemi perché andrò anche a pesarvelo. La placchetta in alluminio, l'edizione è sempre Centauria, così come la Lancia Stratos che sto facendo, che tra l'altro mi ha anche commissionato sempre Giovanni. Questo è il modello. Vincitrice, la macchina vincitrice del Rally di Monte Carlo del 1984, e sul fascicolo vi consigliano, o meglio, loro hanno messo, adesso ve lo dico, ecco qua, hanno messo queste sigle di targa perché, eccole qui. Un attimo che vi faccio vedere cosa c'è scritto, perché praticamente hanno messo la targa di colui che ha vinto il Rally di Monte Carlo del 1984. Ecco qua, vedete, qui c'è scritto: noi abbiamo scelto di usare la targa della vettura guidata da Walter Röhrl durante il Rally di Monte Carlo del 1984, ma ovviamente se tu desideri puoi utilizzare la tua preferita. Installa poi la targa nella sua sede sulla faccia esterna del cofano e fissala in posizione con 4 viti MM. Vi do solo questa anteprima. Come vi stavo dicendo, nella Lancia Stratos, che è bellissima, hanno fatto la stessa identica targhetta ma adesiva, riproducendo i fori dove qui andiamo a mettere le viti MM, riproducendoli con delle finte viti di rivetti. Bellissima. Però se non si aveva l'accortezza di renderla convessa, cioè piegarla con le punte verso il basso, quando si andava a tenere la targhetta sopra e si incollava, da qualche parte, soprattutto sul lato destro, tendeva ad alzarsi. Ecco, si vede che se ne sono accorti e adesso l'hanno fatta così. Quindi chi avesse fatto
il modello Lancia Stratos, siccome qui abbiamo più viti, aspettate perché non vorrei dire una stupidaggine, nel senso che sì abbiamo più viti perché per fissare la targa ce ne vogliono 4 e qui ne abbiamo ben 10, ok? Devo solo vedere nel corso del montaggio di questo numero, anzi vediamo di vederlo subito, se ci avanzano più viti. Ce ne avanzano solo 2 di questo numero, ce ne avanzano solo 2 perché ne useremo 8 e quindi non ci bastano in realtà. Invece 4 viti così, vi dicevo questo perché volendo si poteva forare la targa della Lancia Stratos in corrispondenza dei rivetti che riproducono di fatto non i rivetti ma alla fine le viti e quindi avvitarci queste viti. Se poi durante il corso del montaggio riceveremo altre viti MM, ce ne basteranno 2 in più, possiamo fare questo e andare sulla Lancia Stratos a fare, guardate, a fare i fori così come li abbiamo su queste al posto delle finte viti e quindi andare ad avvitare sul cofano in plastica se volete, altrimenti ragazzi il modello Lancia Stratos è sempre bello così. Però vi volevo far notare che è bello quando un'azienda, quindi parliamo della stessa editrice Centauria sia per la Lancia Stratos che per l'Audi, quando troviamo un'azienda che si migliora continuamente e questo è apprezzabile. Bene ragazzi, io vi ringrazio del vostro tempo, saluto voi e tutti i vostri cari più cari, mi raccomando se avete piacere iscrivetevi al canale, il canale di Michele avrà sempre, ahimè per me e spero non per voi, ahimè per me perché c'è tanto da lavorare con un video lungo e non vi sto a spiegare proprio le difficoltà di un video molto lungo. Oltre alla tempistica anche le correzioni, tante cose da mettere e da aggiungere. Quindi il mio canale è un canale che non si limita a fare il semplice tutorial di montaggio, ma cerca di spiegare alle persone, soprattutto a quelle che hanno meno esperienza, come si monta un modellino senza così causare possibili danni e migliorare anche le funzionalità, così come ho fatto su altre costruzioni e adesso nella semplicità che vi dicevo di questi interventi. Bene ragazzi, grazie a tutti, mi raccomando seguitemi perché adesso vado a preparare il video numero 3 di questo splendido iconico modello da rally. Ciao a tutti!